Le indagini sono partite dagli elementi probatori raccolti nella precedente operazione che abbiamo compiuto ed è partita proprio da Catania, gli approfondimenti investigativi, ma soprattutto i riscontri che abbiamo ricevuto dal monitoraggio che costantemente facciamo contro il cybercrime ci hanno portato ad evidenziare l'esistenza di una vera e propria associazione. Questo è quello che la Procura di Catania, la Procura distrettuale di Catania sta contestando, perché le attività investigative si sono dirette, hanno posto l'attenzione proprio su quello che è il GOTA, da qui il nome dell'operazione, cioè gli elementi più importanti di questo gruppo criminale. Che giri d'affari ci sono? I giri d'affari sono milionari, perché da una stima fatta, dal parziale che noi abbiamo riscontrato nell'attività di indagine, sono certamente milionari, decine di milioni almeno mensili. Quanto costava un abbonamento? Ma circa quell'abbonamento, ecco, illecito costava in media sui 10 euro e poi venivano distribuiti fra i vari ruoli degli appartenenti all'associazione. Ci sono figure apicali? Ci sono certamente delle figure apicali che sono i capi dell'organizzazione, che gestivano, coordinavano, davano le direttive su come effettuare poi dall'acquisto dei flussi sino alla loro gestione. I clienti come venivano a conoscenza di questo servizio? C'erano canali Telegram, WhatsApp? Sì, c'era una sorta di porta a porta virtuale, di un passaparola, gruppi sui sistemi di messaggistica, sui social, ma anche le conoscenze dirette. Quante persone sono coinvolte in pratica in questo contesto? Ma gli utenti si stimano siano tantissimi, solo dall'attività che abbiamo fatto noi contiamo almeno un 900-800 mila utenti illecitamente collegati. Cosa rischiano gli utenti? Gli utenti rischiano delle sanzioni penali e delle sanzioni amministrative.